Tiziana ci sceglierà un cantante e parlerà di cenni biografici e discografici. Come diceva Mirko, musica viva condotto da Pietro Falasca, che parla di prog e beat 60-70, per lo più italiano. Ovviamente Sounds Good Vites e, anche se per il momento è sospesa, il programma pilota proprio Sounds Good, con ospiti e intrattenimento musicale misto. Bravissimo, sembra così, sembra proprio da pubblicità, potresti andare a fare promozioni su Megliaset con Giorgio Mastrola. Ma io ambisco a quello, mi diventa come Giorgio Mastrola. E quell'altro, chi era quella? Natalia Strada? Sì, quella stava anticipando. No, quella faceva pubblicità della Pernaflex, caso strano. Aspetta, andiamo pure sul trash un attimino. E beh, dai, sì, sì, c'è sta, c'è sta, perché noi siamo così. A noi ci piace così. E quindi, ovviamente, tutto quello che è selezionato, parlando con sincerità, da amici a amici, insomma, ultimamente sta a fare tutto Mirko. Tutti i mix by Sunny DJ e io non sto a fare niente, perché no. Per mio grande piacere, poi. Però io faccio le pubblicità. Vorrei sottolineare, non è che a me mi piace sta cosa, però. Vabbè, però, quindi, roba selezionata. Cerchiamo di selezionare un po' tutto quello che è nell'ambiente, nel panorama reg. Sì, dalla foundation alla dancehall attuale, passando per il reg più classico, one drop, svariando anche per la dancehall style dell'anni 80. A di fuori dei stereotipati, come abbiamo detto prima, Bob Marley, Hopper Basement, Sean Paul e Affin, insomma, alborosi, che comunque sono quelli un po' più famosi, no? Sì, li ho conosciuti qua da noi, insomma. Sì. No, anche perché se no, perché sarebbero state due trasmissioni, avremmo finito... Eh sì, infatti sì. È una volta che mi stai a scoprire Fede 1, anche se quella che va bene, è bella lunga, però, vabbè, noi ovviamente ci ritroviamo giovedì prossimo, sempre alle 22, barra 22 e 30. Già mangiati? Già mangiati. La prossima volta... Gnocchi. Se mai andiamo al bagno prima, così ci sbricchiamo. La prossima volta, voglio dire, giovedì prossimo, Gnocchi, eh. Ok, Gnocchi. Quindi se tutti invito la scena a casa di Mirko. A Cassani. E quindi, vabbè, bella per tutti. E quindi, a giovedì prossimo. E andiamo a chiudere con un'altra bella tune, ovviamente, come ogni buona dancehall, una canzone lenta ad ascolto per mandare a via gente. Sì, bravo. Perché quello lo scopo. Quindi, al nato, a dormire, basta. Tirate giù, la serata si tira giù, e pure per oggi abbiamo finito. un altro grandissimo artista, ovvero, mister Bucciubanto. Eh, bulla quanto va Bucciubanto, no. Eh, bravo, ma tu stavano gli belliati, eh. Eh, cazzo, ma nonostante, comunque, eh, vabbè, noi abbiamo un altro modo di vedere cose, comunque, Bucciubanto è un altro che ha fatto canzoni, comunque, contro i miei, visto la loro religione, che comunque non tolera, non tolera, insomma. Rettamente omofoba. Diciamo, abbastanza omofoba. E, e comunque, anche su canzoni, per esempio, c'è Boom, Bye, Bye, che è abbastanza, è abbastanza contro la prosessualità, e comunque, quando va, eh, la yarder splode proprio, quindi, diciamo, è proprio un punto di riferimento per tutti i giamegani. Bucci. Vabbè, ma, Bucciubanto, è la dimostrazione che puoi essere dolce, saper cantare, e cazzuto a mille, perché stanno... Sì, certo, poi non è che, non stiamo dicendo che lui è solo, fa solo canzoni contro, contro i miei, eh. No, vabbè, ma quello è nella tendenza. Eh, nella loro discorragia, ci sono anche questo genere di canzoni, purtroppo, però per loro diventa una questione di religione, noi sarà che siamo, siamo al di fuori di questi schemi religiosi, e quindi, la vediamo diversamente. Meglio per noi, l'amore non c'ha sessualità, l'amore è amore, ce ne vorrebbe molto di più, no? Sì, l'amore è... La vita. Bravo. Esatto. Dai, è bella per tutti, a giovedì prossimo. Alla prossima, un saluto da Mirko e Lorenzo, sempre su Sounds Good Vibes. While I'm livin', thanks I'll be givin', the most final. I'm a livin' while I'm livin' to the Father I will pray. Only him know how we get through, Every day with only I keep the price, It's a competitive world for low-project people, Spendin' the time while earning a nickel, With no regard to who it may tickle, My compass falls to the frame, I could go on and on, The fool has never been through, To this life he gets me down, Oh fuck now, Got to survive, Some way, Some out. I could go on and on, The fool has never been through, I'm a livin' while I'm livin' to the Father I will pray. Only him know how we get through, Every day with only I get the price, I'm a livin' with y'all to pay, While our leaders play, All I see, People a rip and a rob, All a grible, Thief never love, It's a thief with long back, No love for the people, Who will suffer for real battle, Not to talk to the poor, May God help me soul, What is to stop the youths, And get out of control, Full up of education, And get no other payroll, Be close by your back, Half count, Less high old, Who go on and on, The fool has never been through, I'm a livin' while I'm livin' To the Father I will pray, Only him know how we get through, Every day, Only I give the price, I'm a livin' with y'all to pay, While our leaders play, Me say, Who can afford to run, We'll run, But what about those who can, Here we'll have to stay, Opportunity, A scarce, Scarce commodity, In this time I say, When mama spend her last, I'll send you the class, Never you ever play, It's a competitive world, For low budget people, Spending the time, While earning a nickel, With no record, For who it may tickle, My cup is full to the brim, I could go on and on, The full has never been told, Who'd go on and on, The full has never been told, Who'd go on and on, The full has never been told, Who'd go on and on, The full has never been told, Who'd go on and on, The full has never been told, Who'd go on and on, The full has never been told, Who'd go on and on, The full has never been told, BINTO